Teneste la promessa, la disfida e bel luogo, il varone fu ferito, però migliora. Al freddo e in strano suo, il vostro sacrificio io stesso gli ho svelato, egli a voi tornerà per il suo perdono, io pur verrò. Curatevi, mertate un avvenire migliore. Giorgia, Sermon, è tardi. Giorgia, Sermon, è tardi. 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 Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.